Mamma del Manu Oh yeah Andiamo Xyidir mantieni la concentrazione Xyidir ragiona sui fight Non Ti buttare Questa è buona guys, questa è buona C'è un altro lato Questi signori io non Mi sembra che questi signori siano un pochettino Che non sappiano bene cosa devono fare Sembravano disorientati mi sembravano Non c'è la gente che stava Sparacchiando qua davanti Entro anch'io nel party Sto entrando nel party Xyidir join the party Qua Ah In faccia cosa vi ho detto e avrei giocato con la testa grazie a tua corona e il mio Quanto me ne vado in safe? Per un altro fight là c'era ma me ne vado in safe Ho 5 kill Oh mi hanno tolto la taglia molto bene Andiamo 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 E 5 kill le abbiamo Ma prima di andare avanti con il video ragazzi volevo aprire con voi questo pacco di level up Piano Oh porca miseria Ehi level up gaming booster starter pack Aia ma ci sono un sacco di gusti monoporzione Guardate Aia la nuova nuke edition che adesso andremo a provare assieme Ed ecco come utilizzare il mio codice sconto sul sito di level up Una volta che avete aperto il sito andate su booster Qui troverete tutti i gusti disponibili nello store del momento di level up Ne scegliete uno Lo mettete nel carrello Qui potete decidere se aggiungere anche un altro prodotto Una volta che il vostro carrello è pronto Andate alla cassa Ordina adesso in sicurezza E quando vi manda in questa pagina Nella parte alta di destra Scrivete Siuderone Applica E come vedete automaticamente lui ha fatto il calcolo del codice sconto Tutto molto semplice Mezzo litro d'acqua Un misurino di prodotto Shake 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 Ed eccolo qui ragazzi Il vostro level up è pronto per essere consumato Meno di un euro a porzione E un basso Bassissimo Contenuto di zuccheri Andiamo all'assaggio Che buono Che buono Mi raccomando ragazzi Level up Fatto dai gamer Per i gamer Vedete che si sparacchia Vado a vedere un po' cosa succede Distruggo tutti i coglioni Sono pronto a boxarmi Perché Si fightano qua Andiamo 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 Piano adesso arrivano Con calma raga Con calma Con calma Tutto gold E' luto importante Io vado a vedere qua Siete anche di là Oh guarda qua No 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 Troppa gente piano piano Eh questo questo Era il problema infatti Ho vincato Let's go No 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 peccato ci avevo provato mi sentivo confident pensavo che era ancora qua un momento scusatemi se parlo poco guardalo guarda questo non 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 pubblica ragazzi pubblica ragazzi let's go let's go oh my god did you kill win pubblica ragazzi